3, 2, 1, vai, 30 il cartello, attenzione di 4 meno e di 6 su bostino, 30 di 6 e subito a reddi, 2 più torna, 2 più torna, e a 6, e a 6 media lunga, chiudo a rosso, subito di 3 più no, chiudo a rosso, subito 3 più no, e a 6, e a 5 meno lascia, per al muro taglia di 3 clacco, taglia 3 clacco, moltissima attenzione a 3 meno, media lunga vai, per di 5 più più vai, in a 6 chiude subito 3 più all'albero rosso, poi apre 5, 30, moltissima attenzione di 3 più, di 4 chiude 3 meno, sconnesso, occhio, 10, taglia pango a 4 meno, sconnessa